Immaginate di trovarvi su una nave. Il legno scricchiola sotto i vostri piedi. Le vele si gonfiano. L'orizzonte è una linea infinita tra cielo e acqua. Tutto sembra calmo. Ma il mare, i greci lo sapevano bene, non è mai davvero calmo. Sotto quella superficie lucente si nasconde una forza immensa, capricciosa, imprevedibile. Una forza capace di cullare i naviganti verso casa o di trascinarli negli abissi senza lasciare traccia. I greci diedero un nome a quella forza, Poseidone, lo scuotitore della terra, il signore delle profondità, il dio che con un colpo del suo tridente poteva sollevare onde alte come montagne o far tremare la terra sotto i piedi degli uomini. Fratello di Zeus, fratello di Ade, uno dei tre sovrani che si spartirono l'universo. A Zeus toccò il cielo, ad Ade gli inferi, a Poseidone il mare e tutto ciò che si muove sotto le acque, sopra le onde, lungo le coste che tremano al suo passaggio. Questa è mitologia per sognare e oggi vi porterò nelle profondità del regno di Poseidone, attraverso tempeste e naufragi, amori e vendette, cavalli selvaggi e mostri marini. Ma adesso mettetevi comodi, perché il nostro racconto sta per incominciare. La storia di Poseidone inizia nell'oscurità. Come i suoi fratelli, nacque da Crono e Rea, i sovrani dei Titani, le divinità primordiali che governavano il cosmo prima degli dei dell'Olimpo. Ma Crono viveva nel terrore. Un oracolo gli aveva predetto che uno dei suoi figli lo avrebbe detronizzato. Così, ogni volta che Rea partoriva, il Titano divorava il neonato, uno dopo l'altro. Estia, Demetra, Era, Ade, Poseidone, tutti inghiottiti dal padre, tutti prigionieri nel suo ventre, sospesi tra la vita e il nulla. Ma Rea non poteva sopportare oltre. Quando nacque l'ultimo figlio, Zeus, la dea escogitò un inganno. Consegnò a Crono una pietra avvolta in fasce. Il Titano la divorò senza accorgersi dello scambio. Zeus crebbe in segreto. E quando raggiunse l'età adulta, costrinse il padre a vomitare i figli imprigionati. Poseidone emerse per la prima volta alla luce e insieme ai fratelli dichiarò guerra ai Titani. Per 10 anni il cosmo tremò. Da una parte i Titani, le forze primordiali, antiche come il tempo, dall'altra gli dei giovani, Zeus, Poseidone, Ade e i loro alleati. La guerra fu devastante. Montagne vennero scagliate come proiettili. Il cielo si incendiò, i mari ribollirono, la terra si spezzò. Poseidone combatté con furia. La sua forza era quella delle maree, inarrestabile, travolgente. Il suo tridente, forgiato dai ciclopi nelle fucine sotterranee, divenne il simbolo del suo potere. Alla fine i Titani caddero. Crono fu imprigionato nel Tartaro, la prigione più profonda del cosmo, e il mondo rimase senza padrone. I tre fratelli si trovarono davanti a una scelta. Chi avrebbe governato cosa? Nessuno voleva un'altra guerra. Così decisero di affidarsi alla sorte. Tirarono a sorte. Zeus ottenne il cielo, la luce, i fulmini, il trono supremo dell'Olimpo. Ade ricevette il mondo sotterraneo, il regno dei morti, le ricchezze nascoste sotto la terra. Poseidone ebbe il mare, tutte le acque del mondo,
divennero il suo dominio. Gli oceani, i fiumi, le sorgenti, le tempeste, le creature che nuotano negli abissi, e la terra stessa tremava al suo passaggio. Il nome greco di Poseidone nasconde un segreto. Gli studiosi lo interpretano come Poteida, signore della terra. Sembra strano per un dio del mare, ma i greci sapevano qualcosa che noi spesso dimentichiamo. Il mare e la terra sono legati. Le coste tremano quando le onde si abbattono. Le isole emergono e sprofondano. I terremoti scuotono le città portuali. Per questo Poseidone era chiamato Enosicton, lo scuotitore della terra. Un colpo del suo tridente poteva far crollare le mura di una città. Un altro colpo poteva far sgorgare una sorgente dalla roccia. I greci che vivevano sulle coste, pescatori, mercanti, marinai, lo sapevano fin troppo bene. Poseidone poteva essere generoso, ma poteva anche essere terribile. Il tridente è il simbolo più riconoscibile di Poseidone. 3 punte, un'arma, un bastone di comando. Fu forgiato dai Ciclopi, gli stessi che crearono i fulmini di Zeus e l'elmo dell'invisibilità di Ade. Con il tridente, Poseidone governava le acque. Poteva calmare le tempeste o scatenarle. Poteva far emergere isole dal fondo del mare o farle sprofondare. Ma il tridente aveva anche un potere sulla terra, un colpo sul terreno, e le montagne tremavano. Un altro colpo, e una sorgente d'acqua sgorgava dalla pietra. Per questo il tridente rappresentava entrambi i domini di Poseidone, l'acqua e la terra, il mare e i terremoti, la vita che il mare porta e la distruzione che può seminare. C'è un'altra creatura legata a Poseidone che forse non vi aspettate, il cavallo. Secondo il mito, fu Poseidone a creare il primo cavallo. Lo fece emergere dalle onde o lo plasmò dalla roccia, a seconda delle versioni. Alcuni raccontano che il dio assunse la forma di uno stallone per unirsi a Demetra, che si era trasformata in cavalla per sfuggirgli. Da quell'unione nacque Arione, il cavallo immortale, veloce come il vento, che nessun mortale poteva domare. Un altro cavallo, figlio di Poseidone, era Pegaso, il destriero alato nato dal sangue di Medusa quando Perseo le tagliò la testa. Per i greci il cavallo rappresentava forza, velocità, nobiltà. Era l'animale dell'aristocrazia e Poseidone, signore di queste creature, era venerato anche lontano dal mare, nelle pianure, nelle città, ovunque i cavalli corressero. Ogni re ha bisogno di una regina. Per Poseidone, quella regina era Anfitrite, una ninfa del mare, figlia di Nereo, il vecchio del mare. La loro storia d'amore non fu semplice. Quando Poseidone la vide per la prima volta danzare tra le onde insieme alle sue sorelle, se ne innamorò perdutamente, ma Anfitrite fuggì. Si nascose negli abissi più profondi dell'oceano, oltre le colonne d'Ercole, ai confini del mondo conosciuto. Poseidone non si arrese. Inviò messaggeri in tutto il mare per cercarla. Alla fine fu un delfino, creatura sacra al dio, a trovarla e a convincerla. Anfitrite divenne la sposa di Poseidone, la regina dei mari, madre di Tritone, il dio metà uomo e metà pesce, che annunciava l'arrivo del padre soffiando in una conchiglia. A differenza di Zeus, Poseidone non tradiva costantemente la sua sposa divina, ma questo non significa che fosse fedele. Come suo fratello Zeus, Poseidone aveva una natura passionale. Amò dee, ninfe e mortali. Generò figli in ogni angolo del mondo greco. Alcuni di questi figli divennero eroi. Teseo, il più grande eroe di Atene, colui che sconfisse il Minotauro, era considerato figlio di Poseidone. Si diceva che sua madre Etra si fosse unita al dio e al mortale Egeo nella stessa notte. Per questo Teseo apparteneva a entrambi i mondi, quello degli uomini e quello degli dei. Altri figli di Poseidone erano meno eroici. Il gigante Anteo, figlio di Poseidone e di Gea, la terra,
uccideva ogni straniero che attraversasse la Libia, finché Eracle non lo sollevò da terra e lo strangolò. Polifemo, il ciclope che divorò i compagni di Ulisse, era anch'egli figlio di Poseidone, e quando l'eroe greco lo accecò, il dio del mare giurò vendetta. Questa è forse la storia più famosa legata a Poseidone. Ulisse, il re di Itaca, il più astuto degli eroi greci, aveva accecato Polifemo per fuggire dalla sua caverna. Ma prima di salpare commise un errore fatale. Si voltò verso la riva, gridò il suo vero nome. Ciclope, se qualcuno ti chiede chi ti ha accecato, digli che è stato Ulisse, figlio di Laerte, re di Itaca. Polifemo alzò le mani al cielo. Padre Poseidone, ascoltami. Fa che Ulisse non torni mai a casa, o se deve tornare, che arrivi solo, dopo molti anni, e trovi la sua casa piena di guai. Il dio ascoltò. Da quel momento il mare divenne nemico di Ulisse. Tempeste, naufragi, isole abitate da mostri, 10 anni di peregrinazioni, tutto per colpa dell'ira di Poseidone. Ogni volta che Ulisse sembrava vicino a casa, il dio scatenava un'altra burrasca. Solo l'intervento degli altri dei e la protezione di Atena permise all'eroe di tornare finalmente a Itaca. Ma il messaggio era chiaro. Nessuno offende un figlio di Poseidone senza pagarne il prezzo. L'ira di Poseidone non si abbatté solo su Ulisse. La città di Troia conobbe la sua vendetta molto prima della guerra. Il mito racconta che Poseidone e Apollo, per volere di Zeus, furono costretti a servire il re troiano Laomedonte. Insieme costruirono le possenti mura della città, mura così solide che sembravano indistruttibili. Ma quando il lavoro fu completato, Laomedonte rifiutò di pagare il compenso pattuito, un errore fatale. Apollo inviò una pestilenza. Poseidone scatenò un mostro marino, una creatura immensa che emerse dagli abissi per devastare le coste di Troia. Per placare il mostro, Laomedonte fu costretto a sacrificare sua figlia Esione, incatenandola a una roccia in riva al mare. Fu Eracle a salvarla, uccidendo la bestia, ma Poseidone non dimenticò mai l'offesa. E quando i greci assediarono Troia, il dio del mare fu dalla loro parte. Non tutte le battaglie di Poseidone furono contro i mortali. Una delle più famose lo vide opposto ad Atena, sua nipote, dea della saggezza. Entrambi desideravano diventare la divinità protettrice di una nuova città, quella che un giorno sarebbe diventata Atene. Gli abitanti decisero di organizzare una gara. Ogni dio avrebbe offerto un dono alla città. Il dono migliore avrebbe vinto. Poseidone colpì la roccia dell'Acropoli con il suo tridente. Dal terreno sgorgò una fonte d'acqua, ma l'acqua era salata, inutile per l'agricoltura, amara da bere. Atena piantò un seme. Dalla terra crebbe un albero d'ulivo, simbolo di pace, fonte di olio, legno e nutrimento. Gli abitanti scelsero l'olivo. La città prese il nome di Atena. Poseidone, furioso, scatenò un'inondazione che sommerse la pianura circostante, ma alla fine dovette accettare la sconfitta. L'Acropoli rimase sacra ad Atena, anche se, dicono, la fonte salata di Poseidone continuò a sgorgare per secoli, un ricordo silenzioso della sua sfida perduta. I greci costruirono molti templi in onore di Poseidone. Il più celebre sorge ancora oggi su un promontorio battuto dal vento, a sud di Atene, Capo Saunion. Immaginate di essere un marinaio greco. Avete attraversato il mare Egeo, tempeste, pericoli, giorni di navigazione, e finalmente all'orizzonte vedete le colonne bianche del tempio di Poseidone stagliarsi contro il cielo. Quello era il segnale. Casa era vicina. Il tempio di Sunion fu costruito nel V secolo prima di Cristo. Le sue colonne doriche si ergono ancora sulla scogliera, sferzate dal vento e dal sale. Era un punto di riferimento per i naviganti, un luogo sacro dove ringraziare il Dio per un viaggio sicuro o pregarlo prima di partire. C'è una leggenda legata a questo luogo.
Si racconta che Egeo, re di Atene e padre mortale di Teseo, si gettò in mare proprio da queste rocce. Teseo era partito per Creta, dove avrebbe affrontato il Minotauro. Aveva promesso al padre che se fosse tornato vivo avrebbe issato vele bianche. Se fosse morto, le vele sarebbero rimaste nere. Teseo vinse, uccise il Minotauro, fuggì dal labirinto, ma nel viaggio di ritorno dimenticò di cambiare le vele. Egeo, vedendo all'orizzonte le vele nere, credette che il figlio fosse morto. Il dolore fu troppo grande. Si gettò nel mare. Da quel giorno quelle acque presero il suo nome, il mare Egeo. Un altro luogo sacro a Poseidone era Istmia, presso Corinto. Qui, ogni 2 anni, si celebravano i Giochi Istmici, una delle 4 grandi competizioni panelleniche, insieme alle Olimpiadi, ai Giochi Pitici e ai Giochi Nemei. Atleti da tutto il mondo greco accorrevano per gareggiare in onore del dio del mare. Corse, lotta, pugilato, gare di carri. I vincitori ricevevano una corona di pino, l'albero sacro a Poseidone. I Giochi Istmici erano un'occasione religiosa, sportiva e politica. Città nemiche dichiaravano tregua, mercanti stringevano accordi, poeti recitavano i loro versi, tutto sotto lo sguardo del Signore dei mari. C'è qualcosa di profondo nel culto di Poseidone che vale la pena comprendere. Il mare non è mai fermo, le onde si sollevano e si abbassano, le maree avanzano e si ritirano, le tempeste si scatenano e si placano. Poseidone governava tutto questo. Era il dio del movimento, del cambiamento, dell'imprevedibile. Per i greci, affidarsi al mare significava affidarsi a lui. Ogni viaggio era un atto di fede, ogni ritorno un dono. Ma Poseidone non era solo distruzione. Era anche la forza che portava i mercanti nei porti lontani, che permetteva alle città di prosperare grazie al commercio, che collegava popoli separati da migliaia di chilometri d'acqua. Il mare divideva, ma il mare univa anche, e Poseidone era il signore di entrambe le cose. C'è un ultimo aspetto di Poseidone che merita riflessione. I greci non adoravano divinità perfette. I loro dei erano potenti, ma anche capricciosi, generosi, ma anche vendicativi. Amavano, odiavano, si ingelosivano. Poseidone incarnava questa complessità. Poteva salvare un marinaio dalla tempesta o affondare la sua nave per un capriccio. Poteva donare cavalli magnifici agli uomini o scatenare mostri contro le loro città. Non era buono, non era malvagio, era potente e come ogni potere doveva essere rispettato. I greci lo capivano. Prima di ogni viaggio offrivano sacrifici, versavano vino nel mare, pregavano per un passaggio sicuro. Non perché Poseidone fosse giusto, ma perché il mare, come la vita, non perdona chi lo sottovaluta. Amici, il video di oggi termina qui. Vi ringrazio per aver visto il video fino alla fine e come sempre vi invito a lasciare un like e ad iscrivervi al canale se non lo avete ancora fatto. E noi ci vediamo al prossimo video.